La Giunta regionale siciliana ha approvato la riprogrammazione di ben 65 milioni di euro derivanti dall'economia del piano operativo FESR 2014-2020 da destinare al sostegno delle imprese siciliane. Nel dettaglio, attraverso un nuovo accordo con l'IRFIS elaborato dall'assessorato all'economia, le risorse saranno utili allo scorrimento della graduatoria che aveva assegnato finanziamenti a tasso zero in favore delle aziende con sede in Sicilia che erano state danneggiate dal Covid. Il nuovo stanziamento, afferma il Presidente della Regione Schifani, ci consentirà di mantenere un altro degli impegni assunti, come il tessuto imprenditoriale siciliano, cioè di non lasciare inevasa alcuna richiesta di aiuto. Grazie a questa manovra saranno circa 1 migliaio le imprese che potranno beneficiare del Covid-19 e dei suoi aiuti. Potremmo così fare scorrere fino a esaurimento la graduatoria gestita dall'IRFIS e non si perderà un euro delle preziose somme ricevute dall'Europa. Negli anni scorsi, aggiunge l'assessore all'economia Marco Falcone, la Regione attraverso l'IRFIS aveva erogato finanziamenti per oltre 100 milioni. Con l'intervento di oggi il governo Schifani aumenta ancora la portata della misura di sostegno alle imprese in sofferenza per il Covid-19, mettendo a disposizione nel complesso 286 milioni di aiuti di Stato a tasso zero. Proseguiamo nella strategia regionale di garanzie sulla liquidità e il credito che devono accompagnare le nostre aziende in fase economica di potenziale rilancio. La regolarità delle stanze delle singole aziende era stata già vagliata precedentemente dall'IRFIS al momento dell'avvio della misura, un passaggio che determinerà una maggiore speditezza nell'assegnazione delle forme. Continua il lavoro del governo Schifani a favore delle imprese siciliane, sottolinea l'assessore Di Tamaio. Già a inizio mese il CRIAS, tramite l'assessorato alle attività produttive, aveva trasferito oltre 21 milioni di euro dalla finanziaria regionale che avevano permesso il finanziamento di circa 300 istanze. Oggi questo nuovo stanziamento darà un'ulteriore spinta al tessuto produttivo siciliano.